la scarpa diventa arte, quella che da decenni i maestri calzaturieri della Riviera del Brenta si tramandano ereditandola dai Calegheri, i ciabattini veneziani, quegli artigiani della Serenissima, noti in tutto il mondo per la bellezza e la qualità delle calzature che realizzavano sin dal 1268 nelle quasi 350 botteghe che c'erano a Venezia. Una tradizione di qualità, originalità e bellezza mantenuta nei secoli e che ha dato vita al distretto della calzatura della Riviera del Brenta, specializzato nella produzione di pelletteria di lusso. Creatività vessillo del Made in Venice e del Made in Italy, sempre più richiesta nel sud-est asiatico. Non a caso uno degli ospiti della 2 giorni dedicata all'internazionalizzazione del comparto, promossa dalla Camera di Commercio di Venezia e Rovigo nell'ambito dell'accordo di programma per la promozione economica e l'internazionalizzazione delle imprese venete con la Regione Veneto, eseguito da Venix Promex, è stato l'influencer ed anchorman italo-coreano Alberto Mondi. Io da bravo italiano cerco sempre di raccontare l'Italia ai coreani nel modo più corretto possibile, quindi ovviamente essendo un paese lontano ci sono anche tanti pregiudizi, tante disinformazioni a volte. Sicuramente c'è tantissimo interesse per il Made in Italy, per le nostre eccellenze, per il lusso e quindi però magari si conoscono i brand di lusso più famosi, non si conosce tutto l'indotto, come questo prodotto viene creato. E poi non si conosce che noi qui in Italia e qui in Veneto produciamo anche tanti brand, non solamente italiani ma anche stranieri. E quindi magari cerco di raccontare questo. E poi una cosa che mi è piaciuta, che ho imparato oggi, è che appunto l'oggetto prodotto qui non è una cosa, non è un oggetto, non è un prodotto, ma è cultura, è storia, è passione. Le scarpe e le borse prodotte nel distretto calzaturiero della Riviera, più che oggetti, sono messaggi, testimonianze di una passione, di un sentiment che appartiene ad una sapienza artigiana esclusiva. Quello che oggi vedono non è solo un prodotto, perché diciamo oggi siamo in un'epoca consumistica, qui tutti hanno un prodotto, qui c'è una tradizione, c'è una cultura, quindi quello che viene qui fatto, la scuola di formazione, come hanno raccontato, parliamo di un qualcosa che va oltre il prodotto, ma è un qualcosa che è intrinseco nel prodotto, che è la tradizione, la storia, la cultura e la passione. Quindi il prodotto scarpa, che io lo vedo tipicamente per la donna, perché sappiamo che è un prodotto tipicamente per la donna, in sé per sé ha un messaggio, ecco, quindi credo che oltre che all'ornamento, oltre all'utilizzo, quindi alla funzione, c'è un qualcosa di diverso, c'è un qualcosa di più, c'è un qualcosa che ha un valore intrinseco che è la cultura e la passione di un territorio, che è un pezzo di storia di questo territorio, perché abbiamo sentito, partiamo dal 1200-1300 con la storia della scarpa. Ecco, quindi è importante a mio avviso che in paesi lontani, quando arriva il messaggio, non arriva un messaggio consumistico, ma arriva un messaggio di cultura, che è quello che in qualche modo caratteristica il nostro paese, che è il Made in. Fulcro della formazione continua all'arte della calzatura è il Politecnico Calzaturiero, scuola, laboratorio, centro di ricerca e innovazione. Prima tappa della visita dei 3 ospiti stranieri, oltre all'italo-coreano, anche 2 giornaliste francofone. Il Politecnico è un unicum perché è una scuola di formazione, ma è una scuola, diciamo così, dell'impresa di formazione, perché i docenti sono manager, gli studenti diventeranno manager e quindi diventeranno professionisti. Questo è un fiore all'occhiello perché rappresenta un po' un faro tecnologico per noi aziende nella calzatura, che più delle volte sono aziende molto piccole e non sono in grado di fare una formazione interna ed avere le competenze per seguire tutte le necessità e le nuove legislazioni che arrivano dall'Europa o comunque dai mercati di riferimento. Inoltre c'è da dire che a livello di formazione specializzata è probabilmente nella sua ampiezza anche la numero 1 al mondo per ciò che riguarda le calzature di lusso da donna. Quindi tentiamo di comunicare a questi mercati quali sono le nostre caratteristiche, qual è la nostra passione che mettiamo nel prodotto, e per questo ci dà appunto una marcia in più rispetto ai competitor del resto del mondo. Altre tappe del tour: la visita al Museo della Calzatura di Villa Foscarini Rossi a Stra, in un'azienda di Fossò che produce per i grandi brand internazionali del lusso, per finire a Venezia in un percorso tra le calli alla scoperta delle antiche scuole dei Calegheri. Per quel che riguarda il lusso, la Corea è il primo paese asiatico in rapporto alla popolazione. Quindi ovviamente la Cina ha più fatturato, ma se rapportiamo il fatturato, la spesa singola in rapporto alla popolazione, la Corea è il numero 1.